Tutte queste parole io le ho già dette, le ho dette in situazioni peggiori, quindi le parole sono andate perse. Allora per l'ultima volta mi sforzo per di nuovo dire queste parole, sperando che sia l'ultima volta. In realtà sento una grossa necessità di silenzio e subisco moltissimo il fascino del silenzio. Cammino sulle lune per non prendere il sole, cammino sui pensieri per non perdere le parole, cammino sulla società per non dargli ragione, cammino contro la ragione per difendere i miei torti, cammino coi miei torti per non perdere i sentimenti, cammino anche da fermo per sta testa maledetta, cammino con te a volte, che con me siamo in tre, cammino sempre di fretta, cammino sulle nuvole per non perdere il sole. E da bambino mi sono perso, me l'ho ricordato una persona, avevo rimosso, e coi traumi succede. Il primo giorno alle medie mi ero vestito tutto di viola e avevo i capelli viola, me l'ho ricordato un amico, rimosso, coi traumi succede. Da adolescente volevo farmi prete, poi sono finito a fumar canne, e perdere i giorni senza andare a scuola non l'ho rimosso. Succede, e ora che sono più adulto che adolescente, bevo, mi annoio, e mi sembra di sapere sempre meno, e sto sempre in giro a perdermi, come un bambino. Ho una nostalgia nell'armadio per ogni cambio di stagione, vicino all'abito che fa il monaco impolverato perché mi è stato sempre stretto, con più piedi che scarpe, in genere serve un paio, il tempo lo scuoio, l'unico viaggio possibile dopo il giro di vita fatto è tornare a casa. Grazie a tutti i nostri spettatori, grazie a tutti i nostri spettatori, grazie a tutti